E adesso atterriamo a Venezia con Frédéric Kaplan. Buongiorno, è veramente un piacere essere qui per parlare di questa avventura scientifica che noi abbiamo cominciato 3 o 4 anni fa con l'Archivio di Stato di Venezia e il direttore Raffaele Santoro, con l'Università Ca' Foscari a Venezia e con l'aiuto della Fondazione Lombard-Odier che per tutta questa prima parte ha permesso di sviluppare la prima fase di questo progetto che noi speriamo che dura ancora parecchi anni. L'idea della Venice Time Machine è l'idea delle big data del passato, diciamo, e i big data non sono una cosa di oggi, il data deluge è una cosa che è già successo nel 700, nel 600, nel 500 e chi era in prima linea di questo data deluge erano gli archivisti che vengono arrivare tutte queste informazioni, vengono dal Mediterraneo, che aveva il problema di inventare i mezzi di organizzare questo oceano di dati e infatti i più grandi concetti che sono adesso utilizzati da Google sono stati inventati qui a Venezia, a Roma, gli indici, le meta-indici, il modo di essere capace di navigare in questi documenti. E il vero lavoro che noi dobbiamo fare oggi per comunque dire mettere in corrispondenza questi dati del passato e il modo di sfruttare i dati oggi è veramente un lavoro di traduzione, un lavoro di trasformazione dei sistemi informativi del passato in sistemi del presente. Ma per fare questa cosa, ovviamente, è molto importante capire che cosa sono questi dati. Non è come tutto tipo di traduzione un movimento pericoloso. A Venezia ci sono documenti di diversi tipi, diverse tipologie, sia i tax declaration, sia i contratti di lavoro, sia le lettere degli ambasciatori. Come voi lo sapete, erano prima a diversi posti a Venezia, al Palazzo Ducale, al Rialto, e all'inizio dell'Ottocento, nell'815, sono stato raggruppati in questo bellissimo convegno, che è il convegno dei frari, questo grandissimo palazzo, conservando la loro logica e la loro logica storica. Vuol dire che questa logica storica è molto importante se voi dovete fare la traduzione nei mezzi nuovi. Come qui è un luogo molto impressionante, 300 sale, 80 km di documenti, e l'idea del progetto Venice Time Machine è di dare la possibilità di navigare in questi documenti in diversi modi, facendo 3 cose: facendo la scansione, trasformare questi documenti in immagine, facendo la trascrizione in mezzi automatici e semi-automatici e facendo la capacità di estrarre rete di informazione in questi documenti, capire quali sono i legami tra le persone e i luoghi. L'utilizzo primo, il primo use case, diciamo, è di avere la capacità che abbiamo adesso sui documenti del presente, essere capace di entrare il nome di una persona, un veneziano del passato, e di ritrovare tutti i documenti che sono legati a questa persona. Sembra semplice, voi lo sapete benissimo che è difficile, ma sarebbe un'utilità che, indipendentemente del tipo di ricerca che i ricercatori fanno, che gli archivisti fanno, che anche altre persone fanno, sarebbe molto utile. Primo passo, la capacità di generare questa immagine. Raffaele Santoro l'ha detto, ci sono un po' due tipi. Noi lavoriamo veramente in collaborazione con gli archivi, dentro l'archivio, e abbiamo creato questa unità di digitalizzazione che viene a rinforzare le efforti di digitalizzazione che Raffaele Santoro e la sua scuola hanno fatto gli anni scorsi, e questo sistema iniziale c'è la possibilità di fare una duplicazione per avere la capacità di andare alla scala giusta, diciamo, verso i documenti. Ma nel frattempo la ricerca di Fauzia Albertini e del professore Margaritano all'EPFL hanno iniziato un'altra direzione, che è la capacità di scansionare i libri senza aprirli con la tomografia digitale. Non vado a parlare più di questa cosa perché Fauzia nei prossimi presentazione va a spiegare in dettaglio questi immagini, ma questo può cambiare tantissimo, diciamo, la logica della scansione. La cosa importante è che questo tipo di innovazione, di ricerca si fanno veramente
con l'archivio, con gli archivi e si fa veramente nella creazione di prototipi che sono installati nei posti giusti e in questo modo che si può sviluppare queste nuove trasformatori e tecnologia di trasformazione. Secondo passo, ci sono i documenti che arrivano. Qui abbiamo preso un documento che, diciamo, un documento facile. Questi sono gli statuti del Doge Tiepolo, molto ben scritto. Più poi andate nel passato più è facile, più andiamo nel 600, nel 700 più è un disastro. Ma in ogni caso per spiegare la logica. Avete dei sistemi di pre-processing dei dati in cui voi dovete più o meno vedere dove è il testo, quella struttura del documento, questo è il documento analisi. Qui è abbastanza facile, ma si deve fare già la separazione tra il testo e la pagina che è fuori e che non deve essere, diciamo, analizzato dal computer. Dopo tutti questi pezzi sono andati in un processo che si chiama della segmentazione. L'idea è di fare dei gruppi, possono essere un nome, due nomi, diverse parole e questo vocabolario di forme sarà la nostra entrata iniziale per provare di trovare collegamento tra queste forme. L'idea, se io ho queste forme, io devo avere un modo di fare una comparazione, di vedere quali parole sono le stesse. Prendiamo questa pagina qui, voi avete il nome Nobis qui, e lo ritroviamo di qua. Possiamo dire che è lo stesso perché non è troppo difficile fare la trasformazione. Qui non è costoso fare questo legame. E con questo processo possiamo ritrovare tutti i nobis sulla pagina, tutti i nobis che sono nel documento generale, tutti i nobis che sono nell'archivio se sono scritti nel stesso modo. E questo dà una potenza grandissima al lato della trascrizione, perché se un storico, se una persona nell'archivio fa una trascrizione di una pagina, non è solo una pagina che è trascritta, ma è forse 100.000 che possono essere dedotte di questa lettura semi-automatica. Questo è il sistema che abbiamo messo in produzione. Quando i documenti sono scansionati, vanno a passare di questa forma di analisi delle forme. E c'è adesso un motore di ricerca che non è ancora aperto perché noi facciamo un primo passo di test. Ci sono studenti che voi potete incontrare nella poster session che l'hanno utilizzato nella fall school che abbiamo fatto quest'autunno e Isabella Di Leonardo presenterà infatti la logica di questo modo di coinvolgere i studenti e noi allo stesso momento facciamo le prove con la gente che lavora all'archivio perché veramente avere una forma di coinvolgimento, di capire veramente qual è il modo giusto di fare questo tipo di tools. Ma l'idea generale è quando voi tapete, non so, Giacomo Compagnon, voi avete alla fine le diverse fonti, anche se sono a diversi posti diverso nell'archivio. Possiamo anche fare una dimostrazione se abbiamo un po' di tempo. L'etapa dopo la lettura, diciamo, automatica o semi-automatica, è essere capace su ogni documento di estrarre una rete. Qui abbiamo le condizioni decimali, 10 savie decima, una tax declaration, dichiarazione di tassa, in cui Battista Nani descrive le cose che lui ha e vive con altre persone in un luogo, questo è un piccolo rete. Ritroviamo pochi anni dopo lo stesso Battista Nani, adesso ha cambiato il posto dove vive con altre persone, un'altra piccola fotografia della sua vita. E ovviamente una persona di una famiglia nobile, lo ritroviamo nel libro d'oro, abbiamo una parte della sua genealogia, fa ancora un piccolo rete. E lui è l'ambasciatore italiano in Francia e lui manda le lettere, ogni lettera anche è una rete, le persone che lui incontra. Queste micro rete, che sono dei documenti, possono formare una forma di biografia, diciamo molto semplice, ma che si può estendere con ogni nodo in cui tutti i luoghi, tutte le persone che sono legate, menzionate, possono anche essere soggetto di altre reti e si fa questa grande nuvole di rete che è un po' come un Facebook del passato, se volete, e che sta sempre diventando più grande quando ci sono nuovi documenti che sono scansionati, analizzati con questo processo. Noi stiamo sviluppando non solo i tools per l'annotazione e la trascrizione, ma anche i tools per la visualizzazione di queste grandi reti. Per esempio, questo sono 8.000 veneziani
per una periode abbastanza breve, ma che sono già scansionato e presentato nei nostri documenti, e voi potete già vedere un po' i legami tra le diverse persone. C'è la possibilità ovviamente di cliccare su ogni persona, e adesso con questo sviluppo, perché siamo all'inizio ancora del progetto, questa rete è ancora abbastanza vuota, ci sono un po' delle cluster ma non tantissimo. Ovviamente più ci sono fonti che sono diciamo analizzati, più la struttura della rete va essere più complessa e si vedrà probabilmente delle hub e delle cose che erano più o meno impossibili a vedere prima. Ancora una volta, questi tool sono dei tools che possono essere online. La potenza dell'internet e del modo di fare il web display adesso permette veramente di pensare queste serie di documenti come dei documenti accessibili nel browser. E l'etapa dopo di questa rete, diciamo, è di metterla nel spazio. E questo è il lavoro che noi facciamo in parallelo e che infatti è fatto da Isabella Di Leonardo, che sarà presentato anche un po' più tardi nella giornata. Qui mostriamo per esempio una ricostruzione che abbiamo fatto da Venezia all'inizio del Cinquecento, che è basato su un progetto molto complesso in cui noi combiniamo tutti i fonti diversi per fare non veramente una video, questo non è l'idea, ma ritrovare in 3 dimensioni un'ipotesi su come era qui il quartiere del Rialto, per essere capaci di fare il collegamento tra questo spazio e le informazioni che abbiamo nell'archivio. Possiamo vedere tutte queste botteghe, chi erano le persone che erano capaci che teniamo le botteghe. Qui abbiamo il fondacode tedeschi, ovviamente abbiamo tantissime documentazioni nell'archivio. Ancora una volta, avere la possibilità di avere questa visione, diciamo, del 3D dà un spazio diverso in cui si può fare anche la ricerca. In questo modo si va in questo punto spazio-temporale e si fa la domanda per una serie documentale e si vede da un lato i documenti che permettono di fare questa ricostruzione, ma anche di ritrovare altri documenti che non erano che erano su questo contesto. E questo era il lavoro che abbiamo più o meno dove eravamo un anno e mezzo prima, da giugno 2014. Nel frattempo, sempre sul quartiere di Rialto, Isabella Di Leonardo ha continuato il lavoro e ha fatto una ricerca longitudinale, e con la stessa idea di avere sempre il legame con le fonti abbiamo rifatto questa ricostruzione in cui si vede il sviluppo dell'interior di tutta l'isola, e in cui ogni evento che voi vedete su questa video è legato o a una fonte primaria o a un fonte secondario. Diciamo, qui cominciamo nel 950 e si vede poco a poco le isole, le case che si organizzano su Rialto, la riva dell'antica, diciamo, riva del vino, Fondaco della Farina, le prime chiese che si organizzano, e su questo modo si vede una nuova, diciamo, vista della storia urbana. Si vede come qui per esempio noi abbiamo ancora il ponte, che il primo ponte arriva come un ponte di barco, che il primo fondaco dei tedeschi ha ancora le 3 core, non ha la struttura di fondaco che noi conosciamo oggi, ma che la struttura che è nella carta di De Barbari. Vediamo come le canali sono scoperte nel tempo per fare questa terraformazione dell'isola, e poco a poco si vede come il quartiere diventa, nella stratificazione, nell'intensificazione dell'urbanizzazione, un nodo, un nexus veramente non solo di Venezia ma mondiale, e che all'inizio del Cinquecento, con questa accelerazione urbana che voi vedete qui, che con le 2 fuoco del Fondaco tedesco e di tutto il Rialto, che infatti ha risultato in tantissimi problemi con gli archivi, infatti, c'è questo momento storico urbano che si vede come un sviluppo televisivo, diciamo, ma con l'idea che c'è la possibilità non solo di
interrogare questa rappresentazione, di dire ma questo fondo, questa ipotesi su che base è fatto, ma anche perché abbiamo adesso una pipeline che permette di cambiare un'informazione su un palazzo che forse era prima, che forse aveva 3 piani, non 2 piani, eccetera, eccetera, e di rifare la video su questo modo. Andare dai fonti e poco a poco rifare queste popolazioni del passato e queste rappresentazioni, mi pare, è una linea per dare una vita a queste informazioni, queste densità di informazioni che sono negli archivi, e questa metodologia che adesso diciamo, inventiamo con l'Archivio di Stato, ma che siamo anche che è anche legato al nostro insegnamento, da tutti gli studenti che abbiamo a Lausanne, tutti le fall school che facciamo a Venezia, sono dei lavori su questo stato, e questo è molto importante perché alla fine può essere utilizzato per tutti gli archivi in Italia e nel mondo, e in questa logica noi pensiamo veramente il sviluppo del progetto come una cosa che riutilizza i software open source, che rimette le nostre diciamo, tecnologie nel dominio pubblico, per fare che il passo per andare da un sistema, diciamo, tradizionale a un sistema che segue questa logica non è più una questione solo economica, è essenzialmente una questione di insegnamento, di condividere una cultura e una cultura tecnica. Allora, queste sono un po' le nostre idee, proviamo di farle su tutte le dimensioni del progetto, anche sull'hardware se possiamo, e il sogno ovviamente sarebbe che, non so, in 20 anni, in 30 anni abbiamo questa dimensione del passato che sarebbe accessibile sull'internet, e che l'internet non è questo grande presente che oggi, questo big now, ma una dimensione molto più larga. Grazie mille. Grazie Federico.